Ha preso il palco di tempo! Noi possiamo esserlo meno! di vita è solo Lo corpo tanti E non mi preoccupi Questo è tutto Sì Sì, la stravolta Ecco, ecco, si piace bene, si piace bene Sì, la stravolta Non mi dà la musica perché sono arrivata in ritardo No, scusami Stavo cantando con te Ma non è vero che sei sorda? Non ho pigiato il bottone ed è finito il pezzo Voglio morire Grazie, una sutta a Noevi Perché? Fate l'applauso perché si è girata Grazie di cuore, davvero Come ti chiami? Gianmarco, Gianmarco, tutto io Gianmarco, e vedi da? Vengo da Roma Io ti ho già spiegato che mi sei piaciuto molto E non ho fatto il tempo a girarmi E ti assicuro che è la verità Quindi sono contenta comunque che tu sia a The Voice Purtroppo mi dispiace che stai con Noemi Allora, non ho premuto perché hai dei grossi problemi con la pronuncia inglese Ho visto che sei partito un ottava sotto Poi sei salito Sei passato da Barry White a Farinelli Quindi, cioè, sono un po' destabilizzato così E quindi, no, me l'hai fatto troppo sigla a cartoni animati anni Ottanta Anni Ottanta? Sì, purtroppo sei andato anche retro Però tanto sei dentro E quindi, bella lì E ti dimostrano che hai torto! Allora, io ti devo dire la verità Sei partito un po' maluccio, eh? Sono d'accordo con te Veramente d'accordo con te Però, sai che cos'è? A parte che ho sentito subito che eri tu che suonavi Tra l'altro, c'è un bel groove nella voce Che invece mi ha colpito Perché questo pezzo, che è molto gruvoso Non è facile Non ti preoccupare per la pronuncia in inglese Perché io vivo da un anno e mezzo a Londra E taglio il foglio Io sono molto contenta Ti voglio un baciare Perché sei io Il concorrente Bravo Ok, grazie a te Come la comando, hai semocione Ok, grazie a te Oh Ok, grazie a te Grazie a te